Tecnica di preparazione, build on the rock check-over, bicchiere da un rock, categoria a tutte le ore, decorazione, fettina di limone, ingredienti, mezza oncia di vodka, mezza oncia di triple sec, mezza oncia di gin, mezza oncia di bianco, una oncia di lime sour, mezza di zucchero, top, cola. Decorazione? Fettina di limone. Fettina di limone. Cominini. In tutto va bene. Prego grazie. Prego grazie. Prego grazie. Prego grazie. prego grazie Grazie a tutti